I 5 assiomi della comunicazione, spiegati bene e in modo rapido. Primo assioma: è impossibile non comunicare. Che cosa significa? Beh, questi assiomi sono raccolti all'interno del libro La pragmatica della comunicazione umana. Che cosa vuol dire pragmatica? Vuol dire comportamento, vuol dire azione. Quindi gli autori ci dicono che qualsiasi azione, qualsiasi comportamento è da inserirsi all'interno del contesto della comunicazione, quindi per cui non è possibile non comunicare. Qualsiasi cosa facciamo viene recepito dalla persona che è in comunicazione con noi, che ci sta percependo, comunque come un atto di comunicazione. Il secondo assioma della comunicazione ci dice: in ogni comunicazione si ha una metacomunicazione che regolamenta i rapporti tra chi sta comunicando, quindi c'è una parte relazionale e una parte di contenuto. Cerchiamo di capire cos'è il contenuto. Il contenuto sono le cose dette o le cose fatte, in realtà proprio la comunicazione schietta, quella lì. Mentre la relazione può essere la relazione che si ha con il contesto oppure con la persona. Facciamo due esempi molto semplici. Un ragazzo dà un pugno in faccia ad un altro ragazzo. Se è in un pub è un'aggressione, però se è su un ring durante un combattimento sportivo, ecco che quella è una competizione sportiva e tutte e due si aspettano di ricevere cazzotti e di darsi cazzotti. Un altro esempio può essere questo. Vedete, le parole di per sé non significano niente se non messe all'interno di un contesto. Prendiamo le due parole che ci piacciono tanto: ti amo. Ecco, se il ti amo viene detto fra partner, ma insomma è una bellissima cosa, però è abbastanza normale, ce l'aspettiamo. Mentre se è un insegnante a dire ti amo a un suo allievo o a una sua allieva, ecco che le cose cambiano. Allora, il secondo assioma ci dice che questa metacomunicazione, questa regolamentazione fra i rapporti di chi sta comunicando, è dettata molto di più dalle relazioni piuttosto che dal contenuto spicciolo della comunicazione stessa. Ecco, il terzo assioma dice: le variazioni dei flussi comunicativi all'interno di una comunicazione sono regolate dalla punteggiatura utilizzata dai soggetti che comunicano. Tanti paroloni difficili per dire che cosa? A seconda del punto di vista cambia la comunicazione. Esempio di Watzlawick, se non mi ricordo male, che fa nel libro La pragmatica della comunicazione, è il seguente: il marito che dice io mi isolo perché tu mi sgridi, comunica alla moglie, e la moglie dice io ti sgrido perché tu ti isoli. A seconda di qual è il punto di vista e quindi qual è la punteggiatura, qual è l'inizio, qual è la causa e qual è l'effetto percepito da ognuno dei due partecipanti alla comunicazione, ecco che questa variazione dei flussi di punteggiatura regola la comunicazione. Ora, la punteggiatura potrebbe essere appunto sostituita da punto di vista oppure anche da qual è la causa e qual è l'effetto. Il marito dirà siccome tu mi sgridi allora io mi isolo, la moglie dirà siccome tu ti isoli allora io ti sgrido. Ecco, la variazione di flussi comunicativi all'interno di una comunicazione, cioè il flusso della comunicazione, è regolato dalla punteggiatura, cioè da questo fenomeno di causa e effetto, di percezione soggettiva e di punto di vista fra i soggetti che comunicano. Ecco che cosa dice il terzo assioma. Vediamo il quarto. Il quarto dice: le comunicazioni possono essere di due tipi, analogiche o digitali. Analogiche sono per esempio le immagini, i segni, ma anche la comunicazione non verbale, la gestualità, l'espressione, mentre digitali sono solo le parole utilizzate. Quindi si parla di comunicazione verbale nello specifico. Ecco, la comunicazione può essere solo di questi due tipi: analogica o digitale. Gesti, comunicazione non verbale, simboli e quant'altro, o solo parole. Il quinto assioma, ed ultimo, ci dice: le comunicazioni possono essere di tipo simmetrico, in cui i soggetti che comunicano sono sullo stesso piano, per esempio due amici,
e di tipo complementare, in cui i soggetti che comunicano non sono sullo stesso piano, e allora per esempio la mamma con il figlio, oppure l'allievo con lo studente, oppure il medico con il suo paziente. Queste sono tutte comunicazioni che hanno a che fare con relazioni complementari. Molto semplice. Se ti interessa sapere di più, fammelo sapere. Il libro a cui fa riferimento i 5 assiomi della comunicazione è questo qua, La pragmatica della comunicazione umana di Watzlawick, Bevin e Jackson del 1967. Io ti ringrazio tantissimo, ci vediamo al prossimo video. Ciao!